Ciao Potevi almeno chiedermelo Che cosa? La mia maglietta, se avessi voluto mettermelo io Qual è il problema? Ci siamo sempre scambiate le cose Il problema è che tu non ti rendi conto che esistono anche gli altri Ti fai i cazzi tuoi e te ne freghi di tutti Hai dormito male? Quello stronzo non ti ha chiamato e te la prendi con me Tu sei pazza A te dà fastidio che io abbia una storia con bo Tu sei deficiente Ti entri da questa maglietta E fatti curare Ok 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 Ok